In piena zona Cesarini, il Licata mette sotto per 3-2 una buona cittanovese e conquista il primo successo stagionale nel campionato di Serie D. Dopo il buon pareggio ottenuto a Messina, la squadra di Campanella ha dovuto sudare parecchio per piegare i calabri allenati da Ivan Franceschini, che ben disposti in campo hanno trovato nei minuti iniziali il Giolle con un gran tiro di Lavilla portandosi in vantaggio. Pronta la reazione delicata che pareggiava i conti con una gran punizione di Roberto Convitto, con la sfera che scavalcava la barriera e si insaccava sotto la traversa, per la gioia della curva delicata. Dopo pochi minuti la cittanovese si riporta in vantaggio con un tiro a giro di Tripicchio che termina la sua corsa all'incrocio dei pali senza che il bravo Ingrassia possa fare nulla. È il gol del 2-1 degli ospiti. Palla al centro e Licata, prima del riposo, acciuffa il 2-2 con l'esperto Gallon, che sfrutta una indecisione difensiva e a portavoto mette nel sacco. Il primo tempo si chiude in parità 2-2. Nel secondo tempo poche sono state le emozioni, a tenere il fronte d'attacco licatese è un super convitto, prima con un gran tiro che sorvolava la traversa e poi con una serpentina sulla sinistra con palla che attraversava tutto lo specchio della porta senza che i compagni la mettano dentro. All'88esimo la svolta del match. Il portiere ospite, il classe 2000 La Terra, in uscita, invece che abbrancare la sfera, abbrancava invece la testa dell'attaccante di casa Cannavò. L'arbitro De Passi concedeva la massima punizione. Lo stesso Cannavò spiazzava il portiere Spataro che era entrato al posto dell'espulso La Terra e metteva nel sacco. Finiva 2-2 per il Licata tra gli applausi del pubblico. Domenica prossima la squadra giallo-blu del presidente Massimino sarà nuovamente in casa per affrontare il Biancavilla che grazie al successo odierno è a 6 punti in classifica assieme al Palermo e alla Cireale.